Stai a mezzo Stai a mezzo Stai a mezzo E stai a mezzo E dopo a mezzo E se no Vai piccolo Tira su Tira su Tira su Tira su Tira su Tira su Tira Ok? Tira Tira Fermo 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 Tira Tira Dai Tira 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 e si può andare a prendere e si può andare a prendere no! muove a tutto e si passa sacca il cavo su al tuolo e dopo volete un po' da capronto e si succede spesso solo svegliamo ốn nonostante nonostante si deve starare un'altra Grazie a tutti.